C'era ancora Ciri che avevo qua io la radio, non l'avevate fatto? No Perché continuavano a rompermi le balle, ero qui che sto girando, continuava Dove siete? Dove siete? Però abbiamo fatto questo Non ce la fa più, non ce la fa più, te li dai dove sono? Vai bastardi, bastardi! Non ci fa fermare? Eh no Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.